Il leone neroverde non muore mai, anche quando Torvo e Upalla gli volge le spalle sotto forma di mille tempeste vecchie e nuove. Le prime le conosciamo tutti, le seconde eccole, grandinata di squalificati più l'indisponibilità improvvisa del fantasista in miniatura Taurino e l'infortunio del factotum Piarulli. Insomma, ce n'era abbastanza per far disperare qualsiasi allenatore, specie se c'era da giocare in casa di una delle corazzate del girone, il Molfette. E invece, mister Valeriano Loseto ha tirato fuori dal cilindro il solito manipolo di irriducibili pirati. L'inedita diga arretrata Sirino Cerino, la placida regia di Capece, incombinato con l'estro geometrico di Montinaro e moto perpetuo Mariani. Il reparto offensivo con gli asprigni esposito e tedesco accanto al pivot Lattanzio. Bartoli sfoggia tanti ex come Di Bari baluardo difensivo, lo straripante Lacarra e il fantasioso Lavopa davanti, col genio superiore di Strambelli ad illuminare il tutto. Il romanzo appassionante e folle nomato Molfette a Bitonto principia al settimo con esposito che spara alto sulla traversa. Due minuti e corner perfido di Strambelli, i pugni di Figliola salvano. Minuto tredici, Lavopa vede Strambelli che imbecca la carra in cornata alta. Tre primi e si replica con gli stessi protagonisti, per fortuna l'esito è il medesimo. Al venticinquesimo il sinistro di Tedesco spolvera appena i guantoni di Tucci. Al ventottesimo nel mirino di Marolla è l'incrocio, proprio lì dove si libra Figliola e mette in angolo. Sul cuoio arcuato, altro volo del portierino Bitontino. Minuto trentatré, gentile Meldi Esposito al goalkeeper Biancorosso. Primo capodopera di Tedesco, pescato abilmente da Montinaro al quarantaduesimo, curva mirabile col mancino e sfera nel sette. Dopo l'intervallo subito il raddoppio che sarà illusione di match chiuso, cross di Montinaro per il capitano che arguto in sacca nell'angolo. Ma i padroni di casa non ci stanno e reagiscono fieri. Al tredicesimo cross millimetrico di Strambelli da destra e tocco maligno di la carra, uno a due. Poco dopo il quarto d'ora, rasoiata di Montinaro, Tucci si tuffa, sinistra e smanaccia salvifico. Minuto diciannove, Strambelli, che stava inebriando di finte i mastini ospiti, viene mietuto in aria da Nannola, dal dischetto Beffa Figliola che pure aveva intuito. Ancora mancino di uno scatenato tedesco dai venticinque metri, fuori d'un sospiro. Alla mezz'ora duetto artistico tedesco Lattanzio nel breve e rovesciata sul fondo del nove. Al trentasettesimo, sempre Lattanzio, Serge in aria altrui e pallone che incoccia il montante più alto. Al quinto, dal termine, stacco imperioso di Acosta solissimo, sua amnesia collettiva nero-verde e Figliola è superato, 3 a 2. Ultimissimo minuto del recupero, Zuccata esiziale di tedesco in controtempo, su pallone prezioso di Triarico e, quando nessuno più ci credeva, tranne coloro che in calzoncini stavano correndo infaticabili sul prato, ecco il pari finale strabiliante e meraviglioso degli uomini del Patron Rossiello.